Fai l'aspo! Fai l'aspo! Non sono un balone! Allora, adesso il portaiolo da via! Ok! 3, 2, 1, via! Particolo! 3, 2, 1, via! 1, 2, 3, 4! 2, 3, 4! ицengo! Oh dumb! Ja tama! Pregantela Pregantela Mah Grazie a tutti 3, 2 grazie a tutti Siamo qui con i blocchi e...